Siamo qui io e Orazio che abbiamo mangiato, abbiamo fumato, ci siamo lavati, yeah yeah, perciò Orazio può stare da qui, c'è salvo. Guardate, sopuccio, una bella giornata oggi, no? Aspettate che la visione è del cuore tutto. Ma poi appena vieni, vediamo magari vuot'anni. No, guardate magari 5 euro. Superstar, superstar, superstar. Superstar. Non scherzare con noi Ecco qua Ti ha detto Horacio due parole a te Prima che ti manda a fare un oculo Mi sembra che sei di Roma Ma quale Roma? Uvina in terra Già, hai rotto il cazzo Esodo Castellini E ora ma sui te ne viene Superstar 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 Ecco qua, abbiamo finito La rima Bound of the Bulls Superstar Sì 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 Grazie per la visione!